9 agosto 1846, notte dal sabato alla domenica. Il cielo è puro, la luna splende. Sì, tornerò, e presto, perché penso sempre a te. Sempre sogno il tuo viso, le tue spalle, il tuo collo bianco, il tuo sorriso, la tua voce appassionata, aspra e dolce insieme come un grido d'amore. Te l'ho detto, credo, che era la tua voce che amavo soprattutto. Prima di conoscerti ero calmo, lo ero diventato. Tu sei venuta ad agitare tutto ciò con la punta delle tue dita. La vecchia feccia è ribollita, il lago del mio cuore ha trassalito, ma è per l'oceano che la tempesta è fatta. Dagli stagni, quando vengono turbati, non si esalano che malsani odori. Devo amarti per dirti questo. Dimenticami, se puoi. Strappa la tua anima con tutte e due le mani e camminaci sopra per cancellare l'impronta che io vi ho lasciata. Via, non ti offendere. La deplorevole mania dell'analisi mi consuma. Dubito di tutto e persino del mio dubbio. In fatto d'infinito, solamente il cielo lo è per le sue stelle, il mare per le sue gocce d'acqua e il cuore per le sue lacrime. Solo per questo è grande, tutto il resto è piccolo. Ama l'arte. Cerca di amarla di un amore esclusivo, ardente, devoto. Non ti deluderà. Solo l'idea è eterna e necessaria. Mi ami tanto che ti inganni su me. Credi che io abbia talento, spirito, stile. Io, io. Ma tu mi farai diventare vanitoso. Io che avevo l'orgoglio di non esserlo. Guarda come ci perdi già ad aver fatto la mia conoscenza. Ecco che il senso critico ti sfugge e prendi per un grand'uomo il signore che ti ama. Lo fossi per renderti fiero di me, giacché sono io a essere fiero di te. Mi dico, è lei tuttavia che ti ama? Possibile. È lei? Sì, vorrei scrivere cose belle, cose grandi, da farti piangere d'ammirazione.